bene bentornato Seba la medaglia olimpica per quello che riguarda i nostri giocatori impegnati delle olimpiadi partiamo da lì prima di parlare di Perugia di questo bellissimo sogno olimpico per per voi dell'argentina una medaglia di grandissimo valore sì come l'hai detto è veramente un sogno che ancora forse è difficile da credere perché penso che tutti quanti la vogliamo e sogniamo con questa medaglia qualsiasi atleti quindi penso che raggiungere un obiettivo del genere è stato per me particolarmente e per tutti i miei compagni una bella una bella prova è una cosa che ci porteremo sempre dietro allora non voglio sapere dove l'è messa la medaglia non lo diciamo a nessuno parliamo adesso di presente se hai tornato sei tornato adesso adesso a Perugia per l'inizio della reparazione dopo qualche giorno di riposo tu sei già in forma perché hai giocato fino a venti giorni fa ma come stai bene bene sì ho avuto un po di tempo di stare con la famiglia sono tornato in argentina salutare ai miei genitori niente sono sono pronto sempre un po con la testa qua anche quando quando stavo in nazionale sempre mi piaceva pensare di tornare qua e arrivare a questo a questo momento no la preparazione che abbiamo tanti ragazzi anche nuovi nuovo allenatore penso che che ci sia tanta tanta voglia di di migliorare e fare le cose bene e giuste quindi penso che che adesso siamo tutti carichi ho sentito detto bene allenatore nuovo giocatori nuovi anche parte dello staff è cambiata seba difficile fare pronostici siamo solo all'inizio dell'anno che stagione ti aspetti che stagione aspetta perugia non lo so come l'hai detto difficile parlare adesso spero e auguro a tutti quanti noi che che siano tante belle vittorie e poi sappiamo anche gli altri che hanno fatto belle squadre quindi andiamo andiamo tranquilli secondo me anche umili con la testa qua in campo a lavorare perché secondo me c'è tanta tanta cosa da lavorare quindi penso che dobbiamo partire da lì dal lavoro è una cosa che non può mancare mai e questo il lavoro e la voglia di fare di fare bene bene grazie